... Isaac, ho localizzato la navetta trovata Diamond. Merda. Oh no. Il computer della navetta è andato. Hanno rimosso le schede di navigazione. Non so dirti perché. Ce ne sono tre sparse in giro per il ponte. Sto scaricando le loro posizioni. Da qui non posso accedere alle porte. Ti servirà una chiave dell'equipaggio. Se riesci a trovare quelle schede, posso rimettere in funzione la navetta. ... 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 No, la navetta è mia! Io controllo l'accesso alla navetta. Se potesse compiere il viaggio, sistemerei tutto. Mi dispiace, Clark. Se non mi dimostri che sai come farla volare, io non posso lasciarti passare. Devo sapere che tu sei dalla mia parte. La cosa puoi aggrapparti quando intorno a te c'è solo disperazione. La dottoressa Cross era una vera credente, aveva fede. Ora lei attende la trasformazione, la rinascita. Tu sei pronto per l'ascensione, signor Temple? Certo che sì. Non avere paura. Molto presto farai la tua parte. Osserva la convinzione che deriva dalla vera fede! Loro sono pronti. Accoglili! Abbrazzali! Abbrazzali! Abbracci! Oh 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 Clark Devo assolutamente parlarti Sono vicino alla tua posizione E so che ti interesserà sentire Ciò che ho da dire Posso spiegare tutto Cos'è successo Quando hai le schede di navigazione Raggiungi la postazione della sicurezza Dobbiamo parlare Presto No Oh, no! Sì, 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 Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. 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 Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì, Sì. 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 Sì, Sì. Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. Alla vali! Grazie a tutti.